Grazie, per me è importante tornare dopo 20 anni a Santos e vedere che un ragionamento, un pensiero, un discorso avviato insieme più di 20 anni fa continua a vivere una passione, una partecipazione e una ricchezza che ci lascia il senso di una buona cosa che è cresciuta. Obrigada, para mim é muito importante poder voltar a Santos 20 anos depois. E ver que um pensamento, uma determinada forma de pensar, um discurso que nós realizamos juntos continua a viver com uma paixão, com uma participação e uma riqueza que nos afirma o sentido de tudo que foi realizado. Tutti questi anni nel mondo sono accadute cose positive e cose negative. Per quanto riguarda la psichiatria, molti paesi hanno sviluppato delle forme più intelligenti di pratiche sanitarie, altri paesi sono rimasti sostanzialmente immobili dentro la cultura fondamentale dell'ospedale psiquiatrico. Nestes anos aconteceram muitas coisas positivas e negativas no que se refere à psiquiatria. Em muitos países do mundo foram desenvolvidas formas muito mais inteligentes de práticas sanitárias, mas outros permanecem imóveis dentro da cultura fundamental do hospital psiquiátrico. Anni fa qualcuno diceva che la lotta antimanicomiale è una lotta di piccola prospettiva, perché i manicomi erano condannati dalla rivoluzione sociale a sparire praticamente da soli e che quindi una lotta culturale, politica, pratica, scientifica contro gli ospedali psichiatrici era una lotta di retroguardia, perché bisognava guardare molto più in là. Anos atrás, alguns diziam que a luta antimanicomial era uma luta de uma perspectiva restrita, no sentido de que os manicômios acabariam condenados por si mesmos e acabariam, digamos, morrendo, e que essa luta cultural, política e científica era uma luta, num certo sentido, retrógrada. In quasi tutti i paesi del mondo, invece, oggi ancora nel 2011, la scena dell'assistenza psichiatrica è evidentemente dominata dalla permanenza quasi esclusiva degli ospedali psichiatrici. Entretanto, ainda hoje, em 2011, em diversos países do mundo, na maioria dos países do mundo, a cena da assistência psiquiátrica é ainda dominada quase que exclusivamente por hospitais psiquiátricos. Se si eccettua l'Italia, l'Inghilterra, alcune aree dell'Australia, alcune aree del Canada, alcune aree della Spagna, pochi territori del mondo sono riusciti a liberarsi dal manicomio. Exceto a Itália, a Inglaterra, algumas áreas da Austrália, do Canadá e algumas áreas da Espanha, exceto esses países, nós não temos muito mais outras experiências que conseguiram se liberar do manicômio. 500.000 internati in Giappone, gli internati in Francia che stanno ricominciando ad aumentare notevolmente negli ospedali psichiatrici francesi, ci lasciano l'evidenza di questo mondo contraddittorio in cui ci muoviamo, in cui l'esperienza vostra del Brasile, in cui ogni anno che passa il numero degli internati nei manicomi diminuisce, la quantità di risorse e di servizi che vengono investiti nella comunità invece aumenta, ci dice che questo mondo contraddittorio ha due facce.
certamente voi in questo momento siete la faccia nuova, importante, positiva da questo mondo. Os 500.000 internados no Japão, na França, onde os internados estão aumentando nos hospitais psiquiátricos, nos deixa uma clara evidência desse mundo contraditório no qual vivemos. E nesse sentido, a experiência brasileira, onde a cada ano se verifica que se diminui o número de internados nos hospitais psiquiátricos, que ampliam consideravelmente os recursos econômicos e humanos que estão sendo investidos na comunidade. Então, esse mundo contraditório tem duas faces e, evidentemente, vocês estão na face boa, na face positiva e na face muito importante. Lo sforzo che è stato fatto a Santos molti anni fa, l'esperienza che ci è stata costruita in questa città, anche se poi ha avuto tutti i momenti di difficoltà che ha avuto, anche se ha avuto poi tutta la reazione che ha avuto, ha disseminato attorno al Brasile tutta una quantità di nuovo sapere, di nuove esperienze, di nuove pratiche che stanno illuminando tutto il continente. O esforço que foi feito na experiência de Santos naqueles anos, tudo que foi construído naqueles anos, mesmo que depois tenham sido enfrentadas tantas dificuldades e reações, mas aquilo que foi construído disseminou em todo o Brasil novos saberes, novas experiências, novas práticas, que considero que continuam iluminando diversas experiências em todo o continente. La crescita del diritto, la crescita del potere dei familiari, la crescita del potere degli utenti dei servizi, la moltiplicazione dei servizi aperti nella comunità, cominciano a costruire tutto un mondo nuovo che può rappresentare un'indicazione per tutta la società civile, non solo sul terreno della psichiatria. A ampliação de direitos, o fortalecimento dos poderes dos familiares, dos poderes dos usuários dos serviços, a multiplicação de serviços abertos, produz um mundo novo que traz uma indicação importante para a sociedade civil, não apenas no campo da atenção psiquiátrica. Tutto il mondo della medicina deve deistituzionalizzarsi. I percorsi di allontanamento dalla centralità dell'ospedale deve riguardare tutto il mondo sanitario, tutte le malattie di lunga durata, tutti i problemi di salute che hanno bisogno di un'attenzione e di un'assistenza sanitaria per tutta la vita. Per tutti questi problemi è necessario che crescano servizi nella comunità e non servizi ospedalieri, come abbiamo capito molti anni fa per la psichiatria. Toda a medicina, todo o campo da saúde precisa se desinstitucionalizar, precisam ser fortalecidos os percursos de distanciamento dos hospitais, porque todas as doenças de longa duração, todos os problemas de saúde que requerem uma assistência durante toda a vida, eles devem ser realizados nos serviços da comunidade, como nós aprendemos muitos anos atrás no campo da psiquiatria. La lotta antimanicomiale, voi lo sapete meglio di me, è lotta contro tutte le istituzioni totalitarie, è lotta contro tutte quelle istituzioni che non hanno neanche, non si pongono neanche il problema di rispondere ai bisogni delle persone, ma si pongono soltanto il problema di allontanare le persone dal contesto sociale. A luta antimanicomial, e vocês sabem disso melhor do que eu, é uma luta contra todas as instituições totalitárias, contra todas as instituições que não se colocam o problema e a questão da exigência de responder à necessidade das pessoas, e instituições que apenas distanciam as pessoas do contexto social. Voi sapete meglio di me che lotta antimanicomiale vuol dire lotta contro l'esclusione sociale. L'esclusione ha forme sempre nuove, si istituzionalizza sempre con forme nuove, il potere crea nuovi metodi, nuovi luoghi di esclusione, nuove procedure di esclusione ogni giorno che passa.
Vocês sabem melhor do que eu que a luta antimanicomial é a luta contra a exclusão social. Mas é importante assinalar que a exclusão social ela sempre se expressa através de formas novas, porque os poderes e o poder vai sempre criando os novos lugares de exclusão social, novos procedimentos para a exclusão social. Qualcuno allora vi dirà che parlare di lotta antimanicomiale è parlare del passato. No, non è parlare del passato, è parlare del futuro, perché il futuro rischia di riempirsi di sempre nuovi manicomi, di sempre nuove forme che rinchiudono le persone in alcuni luoghi, in alcuni ghetti, fuori dai margini, dentro macchine di esclusione, grandi, piccole, sottili, violente. Mantenere questa questione del manicomio come questione centrale dentro un nuovo contratto sociale che dobbiamo continuamente rinegoziare è un atto di grande saggezza, un atto di grande cultura, è un atto di grande valore politico. Alguns vão dizer para vocês que a luta antimanicomial é algo do passado e não, a luta antimanicomial é fundamentalmente o futuro, porque nós vamos estar sempre lutando contra essas novas formas de instituições e de lugares que vão criar lugares, guetos, espaços fora da margem, máquinas de exclusão, às vezes grandes, às vezes sutis. E por isso, manter o manicômio como questão central, manter essa discussão na produção de um novo contrato social é um ato de extrema sabedoria, de cultura e de política. Noi, voi, abbiamo dimostrato insieme che è possibile fare a meno del manicomio, abbiamo dimostrato che è possibile convivere nelle diversità, abbiamo dimostrato che convivere nella diversità mostra tutta la ricchezza, tutte le possibilità della diversità e questa ricchezza non deve più essere perduta, questa ricchezza deve continuamente essere sperimentata, continuamente essere ricercata. Noi abbiamo bisogno di inventare continuamente delle istituzioni leggere, delle forme di istituzione che sostengano questo percorso di inclusione, che sostengano questo percorso di ricostruzione di cittadinanza, che sostengano la possibilità di fare almeno per sempre al manicomio e di tutto ciò che assomiglia al manicomio. Lo dobbiamo fare per la questione della psichiatria, lo dobbiamo fare per queste altre questioni della medicina, lo dobbiamo fare per le questioni degli anziani, perché più voi vedrete che la popolazione in Brasile invecchierà e più si troverà di fronte a nuove forme di internamento legate all'età anziana, come accade in grandissima misura in tutta l'Europa. Nuove forme di rinchiudere. Poi troveremo che bisognerà rinchiudere i ragazzini che prendono il crack, poi si richiuderanno ancora i vecchi e poi si ritornerà a dire che esistono delle malattie mentali che devono essere rinchiuse. Mantenere questa questione della lotta contro i muri che separano. Non vogliamo muri, vogliamo servizi, vogliamo rapporti, vogliamo relazioni ricche tra le persone, vogliamo delle repubbliche terapeutiche, non vogliamo dei luoghi rinchiusi, non vogliamo sbarre, finestre, non vogliamo nulla più che dica che tra noi e un altro qualcosa si deve mettere come violenza fisica, come separazione fisica, come barriera fisica. Con chiunque vogliamo discutere, con chiunque vogliamo negoziare, con chiunque vogliamo ripensare, con chiunque dobbiamo scoprire le ragioni, dobbiamo scoprire che cosa c'è dietro la follia apparente, quali sono le ragioni che stanno dietro la sofferenza, quali sono le possibilità di alternativa a una sofferenza che uccide e che invece può trovare altre opportunità, altre strade e altri cammini se noi riusciamo a evitare che dei muri rinchiudano di nuovo questa opportunità. Vou tentar, gente.
possível prescindir do manicômio, que é possível conviver com a diversidade e colher a riqueza, a possibilidade dessa diversidade, e essa riqueza não pode ser perdida, ela deve ser continuamente implementada. Nós devemos ter como horizonte a construção de instituições leves que sustentem percursos de inclusão, percursos de cidadania e percursos que possam garantir prescindir do manicômio. Isso tanto no campo da psiquiatria, como no campo da medicina, como em relação aos idosos. A população brasileira começa a envelhecer também e logo mais vocês terão que enfrentar essa questão, como existe em quase toda a Europa, de diversas formas de internação, diversas instituições que segregam. Depois vão começar a dizer também que é necessário segregar as pessoas que usam crack, depois os idosos, depois vão falar de outras doenças mentais. Enfim, é por isso que nós precisamos manter fortemente a luta contra os muros, a luta contra os muros que separam. Nós não queremos muros, nós queremos serviços, nós queremos relações ricas, repúblicas terapêuticas, não queremos grades, não queremos nada entre nós e o outro que signifique uma violência física, que signifique uma barreira física. Nós queremos continuar a discutir, a negociar, a descobrir as razões do que existe, as razões da loucura, as razões do sofrimento e encontrar as possibilidades de construir caminhos efetivos. Finisco dicendo che ancora una volta, dopo 40 anni di questo lavoro, continuo a pensare che una frase che abbiamo scritto tanti anni fa continua ad essere la frase giusta: la libertà è terapeutica. Se la libertà è terapeutica, ogni incremento di questa libertà è possibilità di cura. La possibilità di cura sta nell'incrementare continuamente le possibilità di essere liberi, sta e continua ad essere l'obiettivo, lo strumento, la bandiera dietro la quale dobbiamo organizzare, costruire, ricostruire, ingegnerizzare i nostri servizi, le nostre istituzioni. Dobbiamo utilizzare la nostra intelligenza organizzativa, le risorse dello Stato per costruire lavoro, per costruire socialità, per costruire possibilità di convivenza, di accoglienza reciproca, perché costruendo i diritti sociali, i diritti politici, i diritti civili, si costruisce e ricostruisce libertà e dignità per tutti. E questo è il processo di guarigione. Questo è il processo di cura. Non esiste un altro processo di cura di guarigione se non quello dell'incremento della possibilità di esercitare dei diritti e di essere riconosciuti per soggetti che possono e devono avere diritti sempre più forti, sempre più consistenti nella realtà. Presto credo che riusciremo a costruire un collegamento più stabile tra il Brasile e le realtà europee. Abbiamo dato vita a questa fondazione, a questa associazione internazionale permanente, conferenza permanente per la socialità del mondo, un'associazione che vede insieme le persone che hanno lottato in questi anni in ogni paese del mondo per la riforma della psichiatria, e penso che potremo strutturare meglio i rapporti che abbiamo costruito negli anni tra Brasile, Italia e anche voi, di cui l'associazione Franco Rotelli è un piccolo esempio, ma molto bello perché è emblematico di una volontà di collaborare, di una volontà di immaginare che il mondo è piccolo e che in questo piccolo mondo noi dobbiamo unire forze di tutti coloro che lavorano per la soluzione del problema. Credo che quindi attraverso questo viaggio potremo concertare una serie di municipi brasiliani e anche con il coordinamento nazionale sulla salute mentale, delle forme di collaborazione più stabili, più continuative. Allora io spero che l'associazione Franco Rotelli possa essere una piccola base di questa collaborazione più stabile, più continuativa, in modo che
ci si possa incontrare molto più spesso e da altri paesi ci sia una consapevolezza della battaglia su tutto il mondo, che è globale, una grande battaglia globale per i diritti, una grande battaglia globale per la felicità, una grande battaglia globale per la salute mentale di tutti, una grande battaglia globale per cambiare molti dei meccanismi di esclusione che rovinano la vita di tutti. Questa grande battaglia mondiale deve proseguire a partire da questa storia della salute mentale, deve proseguire a partire da altri punti di partenza. Noi siamo qua, gli anni passano e credo che ci ritroviamo in molti, e ritrovandoci in molti troviamo la forza per poter continuare ancora il nostro tempo. Grazie. Ringrazio soprattutto però Fernanda Di Cassio che ci accompagna e che credo dovrebbe ormai parlare al mio posto, perché sa molto più di me cosa è giusto e cosa è sbagliato, conosce molto meglio di me che cosa bisogna fare e mi piacerebbe essere io il suo traduttore per adesso continuare. Eu realizo esse trabalho há 40 anos e eu continuo a considerar que uma frase que nós falamos e afirmamos há muitos anos atrás continua sendo a frase justa. A liberdade é terapêutica, porque é dessa forma que nós podemos potencializar ou ampliar a liberdade, é essa a possibilidade de cuidado, quando ampliamos a possibilidade de ser livre, e nesse sentido isso deve ser objetivo, instrumento e bandeira para poder construir, reconstruir e produzir as novas engenharias de instituições e serviços. Então é necessário que nós possamos utilizar as nossas inteligências, os recursos do Estado para construir trabalho, construir acolhimento, construir sociabilidade e efetivar os direitos civis, políticos e sociais, porque é a liberdade que é de fato a possibilidade de cuidado e de cura, no sentido de incrementar o exercício de direitos, de reconhecer que os sujeitos podem e devem ter direitos. Eu estou aqui nesses dias buscando construir um intercâmbio mais sistemático aqui com vocês e a associação que nós criamos no ano passado, que é a Associação da Conferência Permanente para a Saúde Mental no Mundo, Franco Basaglia, que pretende colocar em conjunto as diversas pessoas que lutaram e continuam a lutar para poder estruturar melhor nossas relações. A Associação Franco Rotelli é, sem dúvida, um pequeno exemplo, mas por isso mesmo emblemático, porque é onde se imagina que é possível unir forças e que é possível lutar pela saúde mental de todos. Através dessas viagens, eu espero poder combinar com municípios brasileiros e também discutir com a Coordenação Nacional de Saúde Mental possibilidades de intercâmbio, e eu espero que a Associação Franco Rotelli possa ser uma das bases dessa relação de maior continuidade. Porque nós sabemos que é necessário ampliar as diversas formas de consciência para continuar nessa batalha, que é uma batalha global, é uma batalha de luta pelos direitos, é uma batalha de luta pela felicidade, é uma batalha de luta pela saúde mental de todos e de transformação dos mecanismos de exclusão que arruinam a vida de todos. Mas essa batalha também nos mostra que se nos encontramos aqui depois de tantos anos, devemos construir esses lugares e essas formas mais sistemáticas e continuadas de intercâmbio. Eu gostaria de dizer que a Fernanda poderia falar e eu poderia ser o tradutor dela.